Ciao a tutti amici dell'Aquario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Acquario e le tendenze energetiche disponibili per l'amore per il mese di aprile 2026. Due carte, ragazzi. Il matto e la temperanza. Che interessante. Può essere l'inizio della guarigione. Ho come la sensazione che ci sia un qualche cosa di nuovo che inizia, che possa portarvi a riequilibrare certe situazioni, certi stati della vostra vita, magari. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il numero di telefono, il link alla pagina web, il link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene, partiamo con l'imperatrice. Abbiamo un 9 di coppe, un 3 di coppe, 9 di spade, asso di coppe, giustizia, e matto un'altra volta, ragazzi. Allora, questa è la vostra energia, o meglio il vostro sviluppo energetico nel mese di aprile. In un secondo se siete single potete rimanere con questa lettura, con questa parte. Se invece avete qualcuno in testa e non importa quale sia il tipo di relazione, che siate conoscenti, piuttosto che amanti, piuttosto che magari in una relazione difficile, non importa, andiamo a vedere lo sviluppo energetico anche della persona di vostro interesse. Allora, partiamo con quest'imperatrice che secondo me è una buonissima carta per partire, perché mi indica come un certo grado di, come vi posso dire, empoderamento si dice in spagnolo, che rende bene l'idea ma non c'è una traduzione in italiano. Se qualcuno la sa me la dica per piacere. Allora, 6 di bastoni, di ripresa del proprio potere personale, vi sento ben forti, in fase creativa probabilmente, in fase espansiva. Potrebbe anche essere che, i 2 di bastoni, infatti, che qualcuno di voi stia lavorando a qualche nuovo progetto. Andiamo a vedere il 9 di coppe, perché anche il 9 di coppe è una bellissima carta, è una carta di forte appagamento, è una carta di qualcuno che finalmente ha raggiunto determinati risultati. Allora, qui abbiamo un 4 di spade, temperanza che si ripete e il papa. Sembra quasi che qualcuno stia iniziando un percorso creativo barra curativo. C'è un papa, può esserci una guida qui o un maestro spirituale che in qualche modo si avvicina a voi. Il maestro spirituale, ragazzi, può essere il vicino di casa che ha così tanta saggezza che vi illumina, per dire, vi fa capire certe cose, che vi semplicemente anche solo ascolta. Comunque sono due carte di forte riequilibrio, eh. Andiamo a vedere il 3 di coppe. Io sento che è come se
ci fosse un qualche tipo di ufficializzazione o di risultato che sta per arrivare. Otto di bastoni e 7 di spade. Sento che si vuole ufficializzare qualcosa. O questo 7 di spade, perché comunque è come se fosse una verità che viene a galla qui, perché il 7 di spade di solito sono le cose nascoste, le bugie o potrebbe anche essere un tema di avidità, quindi voglio tutto, voglio il successo, voglio A, B, C, D, E, o voglio, sento manifestare, ufficializzare, sento come portare a galla qualcosa. Vorrei dirlo al mondo, la sensazione che ho. E questo 7 di spade potrebbe essere qua perché magari state trattenendo questo tipo di esplosione, perché io la sento proprio così, in realtà. Andiamo a vedere il 9 di spade. Due di spade, quindi qui c'è come qualche timore legato al passato. 5 di bastoni. Qualcuno ha paura di discutere, ha paura di o di rialzare un polverone. Andiamo a vedere l'asso di coppe. Guardate, io ho anche la sensazione che qualcuno di voi possa essere semplicemente in un momento di guarigione spirituale all'inizio di aprile e di star godendo pienamente di questa cosa. C'è un qualche tipo di celebrazione qui che secondo me, o un qualche tema che volete portare a galla, che volete condividere. Vi dico, per qualcuno può essere un progetto. Non so, come la sensazione che non vogliate dire troppo forte questa cosa perché c'è paura di discutere o della concorrenza o c'è paura di fare quella scelta. Giustamente il 9 di spade è una di quelle carte che parla di preoccupazioni, di qualche cosa che un po' vi tormenta la mente. Però secondo me fa riferimento a questo 4 di spade e alla temperanza, cioè a quello che dovete guarire o a quello che state risanando. Può anche essere un tipo di risultato che state ottenendo. Allora, l'asso di coppe è spiegato dal re di spade, c'è un altro asso di coppe e la regina di coppe. Sento che si tratta di fare come un qualche tipo di proposta, di offerta. L'asso di coppe riguarda l'apertura del cuore, quindi mi viene proprio da dire semplicemente aprirvi con questa persona. Andiamo a vedere la giustizia. Due di coppe. È come se venissero fatte le cose secondo le regole qui, ragazzi. E sì, fante di bastoni. C'è un nuovo inizio. C'è un nuovo inizio, qui avete anche il matto, quindi secondo me c'è un qualche cosa, un nuovo capitolo che effettivamente potrebbe iniziare con questa persona, un nuovo tipo di frequentazione. È come se, perché comunque il due di coppe. L'interpretazione standard è il fidanzamento, ok? Per farvi capire il tipo di connessione che potrebbe crearsi con questa persona. Andiamo a vedere il matto. Ruota della fortuna e fante di coppe. Datemi una carta per il fante. Il sole. La sensazione che ho è che ci sia questa nuova relazione che inizia, questo nuovo, chiamiamolo compromesso, però ho come l'idea che
potreste certe volte essere un po' troppo impulsivi, cioè una volta stabiliti i termini qui con la carta della giustizia, vi lascerete proprio andare, secondo me. Andiamo a vedere la persona di interesse nel caso abbiate qualcuno in testa già. Vediamo come si sviluppa la situazione. Ho come l'idea che qualcuno qui stia lavorando o abbia bisogno di lavorare sul proprio bambino interiore. È una questione di risanare qualcosa. E considerato il matto, può essere la fiducia in se stessi. O anche la fiducia nell'amore per qualcuno. Allora abbiamo una regina di bastoni, 9 di bastoni, l'altra persona è un po' sulle sue. Abbiamo il sole, un eremita, un re di pentacoli, due di coppe, ragazzi, esattamente sotto il vostro. E 7 di spade, che c'è anche qui. Ragazzi, questa persona è parecchio sulla difensiva con questo 9 di bastoni. Sento che potrebbe essere una persona magari anche single da tanto tempo o comunque è come se fosse una persona molto indipendente, molto autonoma e avesse magari anche come una vita sociale molto attiva. Andiamo a vedere. Partiamo dalla regina di bastoni. Imperatrice, che voi avete qui sotto, e fante di bastoni, che c'è anche qui. Allora, io sento che è come se ci fosse una sorta di costruzione all'inizio di aprile o un qualche potenziale da creare. Vi dico che sì, potrebbe, se per caso è una conoscenza fresca, diciamo che potrebbe esserci come un primo approccio agli inizi di aprile, un po' più concreto se vogliamo. Andiamo a vedere il 9 di bastoni. 9 di bastoni. E cavaliere di pentacoli, cioè questa persona, ragazzi, è molto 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 prudente. E mi viene anche da dire che sia iperprotettiva perché probabilmente ha già vissuto delle esperienze in passato che l'hanno fatta un po' ritirare, ho come questa sensazione, e il sole, secondo me, è qua perché questa persona ha come bisogno di vederci chiaro. Io ho come la sensazione che uno dei due potrebbe essere già impegnato. Andiamo a vedere questo sole. Sette di pentacoli. Non lo so, c'è un qualche cosa che mi fa dire che questa persona preferisca aspettare e vedere come si evolvono le cose tra di voi, perché ho come l'idea che siate voi a non essere tanto chiari. Andiamo a vedere l'eremita. E ho anche la sensazione che agli inizi di questo mese
potrebbe esserci come la necessità di sviluppare il lato, amicale con questa persona. Cioè, è un po' come entrare più in amicizia, in confidenza, ma, da un punto di vista dell'unione del cuore. Anche perché qui avete 2 assi di coppe. Io sento che questo farà sì che voi possiate aprire il cuore a questa persona. Diciamo che in questo caso sento che è come se poteste fare voi eh, una proposta può essere il passiamo del tempo insieme o proviamo a vedere come va o io provo questo. Andiamo a vedere, può essere anche una chiacchiera, ma guardate, c'è l'asso di coppe in linea. Di nuovo, un'altra carta. Scusate. Allora, c'è un fante di pentacoli e la ruota della fortuna. Questa era una regina di coppe, vero? Sì. Io sento che è come se doveste fare qualche passo che può essere sia verbale, ma anche gestuale. Cioè, è come un... mi viene da dire fare un regalo, fare un gesto carino per non lo so, far capire che siete più predisposti per far fluire un po' di più la cosa, per far capire all'altra persona che magari ci tenete. Può essere semplicemente il notare un qualche cosa che le faccia piacere, perché siamo lì, c'è la ruota della fortuna qui. Quindi, infatti, poi vediamo che arriviamo al 2 di coppe. 10 di spade, oh, finalmente si fa una scelta, ci si muove dalla situazione del passato e si inizia ad avere come una speranza in più. Andiamo a vedere 7 di spade. Regina di bastoni, che c'è già qui. E 5 di spade. Sapete che cosa? Io ho proprio la sensazione che parlerete chiaro. Cioè, è come se doveste essere consapevoli delle cose così come stanno e foste semplicemente, puramente, brutalmente onesti l'uno con l'altra. Ehm, E questo vi darà come una forza in più. C'è un tema qui, perché tutti e due avete 7 di spade, poi qui finiamo con il 5 di spade, e qui comunque effettivamente c'è una serie... Guardate, avete entrambe la ruota della fortuna al contrario. È come se voleste qualche cosa di più l'una dall'altra, ma probabilmente per una serie di motivi ehm, fate fatica a concretizzare. Però è vero che c'è come un riequilibrio e qui c'è la giustizia. 2 volte il 2 di coppe, tra l'altro proprio allineati. Quindi io sento che parlando chiaro, aprendovi con questa persona, facendo come un passo voi in avanti, regolarizzando o etichettando la relazione, perché magari c'è solo bisogno di un'etichetta, amici o non lo so, amanti o amici con interesse o non lo so, quello che per voi funziona, perché poi ognuno fa le proprie regole, però sento che si raggiunge un nuovo punto di incontro, c'è come un nuovo capitolo che sta per cominciare. Qui avete entrambe comunque la ruota della fortuna che sta per arrivare. Probabilmente bisogna ancora definire molte cose, questo è solo, diciamo, l'imbastitura del progetto e bisogna ancora occuparsi delle rifiniture, però sento che è un buonissimo potenziale quello che avete nel mese di aprile. Ok ragazzi, andiamo a vedere qualche oracolo. Vi dico, per qualcuno il tema che si apre potrebbe proprio essere quello dei figli. Dipendendo sempre da quanto tempo è che vi frequentate o se sono... Potrebbero anche essere ragazzi figli dell'altra persona o solo i vostri figli, cioè nel senso non necessariamente devono essere figli di entrambe. Allora, qui abbiamo fotografia e parla di qualcuno a cui mancate e dice di creare nuove memorie
di fare cose nuove, di divertirsi, di diventare, di coltivare quella parte di amicizia che vi fa divertire. C'è un sentimento pulito qui, onesto, brutalmente onesto. Sapete quella cosa che, cioè proprio qualsiasi cosa succeda so che l'altro comunque mi dirà in ogni caso la verità e mi rispetterà. Moderazione. C'è qualche cosa che non puoi mangiare? Cerca di mangiare consapevolmente e ragazzi, mi vengono in tutte le lingue tranne che in italiano, certe volte le parole. In modo sano, non so se, vabbè, comunque, sanamente mi veniva comunque. Però le fatine vi dicono che se anche ne assumete una piccola quantità, non succede niente alla fine, ok? L'importante è essere moderati, avere pazienza, mi viene da dire, essere ponderati. Amici dell'Aquario, questo è quello che avevo per voi. Fatemi sapere nei commenti poi se vi è risuonato qualcosa. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi o condividete il video. Per iniziare un percorso di crescita con me mi potete contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. Tenete presente che lì trovate temi sulle credenze limitanti, divise per settore, ci sono temi di tipo spirituale, temi che riguardano la metafisica, le malattie, i chakra, la kundalini, insomma tantissime cose che sono praticamente quello che io ho studiato in decenni di formazione professionale e personale e che sto condensando e mettendo a vostra disposizione lì. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici così almeno vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Tenete presente che sono 4 playlist, vanno viste in ordine cronologico, sono numerate proprio perché il tutto è stato studiato come un corso di formazione. Detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!